Accidenti, quel seccatore di Mufasa non potrà sedermi per una settimana? Non è divertente, Ed? Ehi, piantala! Non è che smettela! S'ha cominciato lui! Ma vi siete visti? Non mi meraviglio se pensoliamo in fondo alla catena alimentare. Odio pensolare! Davvero? Sapete, se non fosse per i leoni, questo posto sarebbe in mano nostra. Accidenti, odio i leoni! Così prepotenti! E così pelosi! E brutti! E accidenti se sono... Dei gran puzzolenti! Oh, via! Noi leoni non siamo poi così male! Oh, Oscar, sei solo tu! Tomevamo fosse qualcuno di importante. Sì, qualcuno tipo Mufasa! Già! Capisco! Sì, quello è potere! Non dirlo a me, mi basta sentirne il nome per tremare. Mufasa! Oh, dillo di nuovo! Mufasa! Mufasa, Mufasa, Mufasa! Mi fai venire i brividi! Sono circondato da un branco di Dio. Accidenti, quel seccatore di Mufasa! Non potrà sedermi per una settimana? Non è divertente, Ed! Ehi, piantala! Non volete smettere! Ha cominciato lui! Ma vi siete visti? Non mi meraviglio se pensoliamo in fondo alla catena alimentare. Odio pensolare! Davvero? Sapete, se non fosse per i leoni, questo posto sarebbe in mano nostra. Accidenti, odio i leoni! Così prepotenti! E così pelosi! E brutti! E accidenti se sono... Dei gran puzzolenti! Oh, via! Noi leoni non siamo poi così male! Oh, Oscar, sei solo tu! Temevamo fosse qualcuno di importante! Sì, qualcuno tipo Mufasa! Già! Capisco! Sì, quello è potere! Non dirlo a me, mi basta sentirne il nome per tremare! Mufasa! Oh, dillo di nuovo! Mufasa! Mufasa, Mufasa, Mufasa! Mi fai venire i brividi! Sono circondato da un branco di Dio. Accidenti, quel seccatore di Mufasa! Non potrà sedermi per una settimana? Non è divertente, Ed! Ehi, piantala! Non volete smettere! S'ha cominciato lui! Ma vi siete visti? Non mi meraviglio se penzoliamo in fondo alla catena alimentare! Odio penzolare! Davvero? Sapete, se non fosse per i leoni, questo posto sarebbe in mano nostra! Accidenti, odio i leoni! Così prepotenti! E così pelosi! E brutti! E accidenti se sono dei gran puzzolenti! Oh, via! Noi leoni non siamo poi così male! Oh, Oscar, sei solo tu! Tomevamo fosse qualcuno di importante! Sì, qualcuno tipo Mufasa! Già! Capisco! Sì, quello è potere! Non dirlo a me, mi basta sentirne il nome per tremare! Mufasa! Oh, dillo di nuovo! Mufasa! Mufasa, Mufasa, Mufasa! Mi fai venire i brividi! Sono circondato da un branco di Dio! Accidenti, quel seccatore di Mufasa! Non potrà sedermi per una settimana! Non è divertente, Ed! Ehi, piantala! Non è te smettere! S'ha cominciato lui! Ma vi siete visti? Non mi meraviglio se pensoliamo in fondo alla catena alimentare! Odio pensolare! Davvero? Sapete, se non fosse per i leoni, questo posto sarebbe in mano nostra! Accidenti, odio i leoni! Così prepotenti! E così pelosi! E brutti! E accidenti se sono dei gran puzzolenti! Oh, via! Noi leoni non siamo poi così male! Oscar, sei solo tu! Temevamo fosse qualcuno di importante! Sì, qualcuno tipo Mufasa! Già! Capisco! Sì, quello è potere! Non dirlo a me, mi basta sentirne il nome per tremare! Mufasa! Oh, dillo di nuovo! Mufasa! Mufasa, Mufasa, Mufasa! Mi fai venire i brividi! Sono circondato da un branco di Dio!